Solidaritudine Avvezzo gli acclivi versanti del secondo tempo di mia vita Riprendo l'erta via avvolto dalle brume del tedio In dialogo con il rumore rosa dei miei pensieri E raduno il parco involto di sogni e mete Il mio kit di sopravvivenza di scerpa di me stesso Intanto la stratosfera virtuale impazza sopra la mia testa E intercetta miei assensi e messaggi Asetticamente avviati al buco nero della solidarietà Ove contabili in tempo reale Snocciolano statistiche rassicuranti Quorum felicemente raggiunti per far fronte alle più varie necessità Apparvenze di comunità Scoagulano sul nascere grumi di affinità con diritto di esistere Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti